Nonostante aver ottenuto moltissimi successi, cioè il fatto di essere sempre comunque apprezzato in questa maniera è un momento molto bello, una sensazione molto bella per me. The video you've just seen, il video che avete appena visto, young Alex Ferguson, il Alex Ferguson giovane, was 1886. Era il 1886. Sul programma c'è stato un errore, segnava Ferguson come allenatore del Manchester United dal 1886 anziché 1986. Quando vengo identificato comunque come le persone con un gran talento, I always feel that I have to try and have myself own personality in that player. E sento sempre di diventare anche parte della mia personalità in quelle persone. Because it's a quality I was born with. Una qualità con cui sono nato. And the foundation my parents gave me in Glasgow. E le basi e i valori che mi hanno trasmesso i miei genitori a Glasgow. Was based on hard work. Sono stati basati sul duro lavoro. And loyalty. E la lealtà. And the trust of the people you're brought up with. E sempre avere la fiducia con le persone con cui sei stato cresciuto. And it's never left me. E tutti questi valori non mi hanno mai abbandonato. In the modern world in which I work in, nel mondo moderno in cui lavoro, well, we see the changes with tattoos, with Twitter, with all sorts of vediamo tutti i cambiamenti tra i tatuaggi, modern accessories and modern access to information. Tutte le modernità, l'accesso alle informazioni mediali moderne. I haven't changed. Ed è cambiato molto. And I don't like to see Owen Wales change either. Sì, non voglio neanche vedere gli altri che cambiano. And I say them to time and time again. Be the same boy, he arrived at Manchester United, and 10 years time your mother says that's the same boy, and that is very, very important. È molto importante che quando arriva un giocatore, tu cerchi di rimanere sempre quel giocatore che eri quando sei arrivato, anche 10 anni dopo, proprio continua ad essere te stesso sempre, non ti far prendere comunque dalla fama, dalla modernità. Of course, in the modern world, it is very difficult for young people to handle success. Ecco, in tempi moderni è molto difficile per i giovani atleti soprattutto avere a che fare col successo, a cercare di vivere serenamente con il successo. I think we all have an apprehension when we go to our first job. I did as an engineer, I started as a shoemaker in Glasgow, and I had this apprehension and fear of succeeding. Ecco, avendo iniziato come ingegnere a Glasgow, aveva sempre avuto comunque questa paura del successo, di riuscire a fare del suo meglio, era l'apprensione. Non è inusuale, cioè è normale. So when success comes for a young person, I think in the modern world it's very difficult to handle. Ecco, quando il successo arriva per un giovane atleta, il sistema moderno fa sì che diventa molto difficile per lui comunque vivere con questo successo improvviso. I think that applies to you as students. Parlare agli studenti. You'll be wondering how well you're going to do. Anche voi stessi vi chiederete come sarà il vostro futuro, come farete il vostro futuro. And don't worry about that, it is normal. Ed è normale avere questa apprensione per il vostro futuro, per la nostra situazione. You'll succeed if you have the desire, the determination, the perseverance. Avrete successo se avete il desiderio, la determinazione di andare avanti. To achieve what you want to achieve. E otterrete quello che volete ottenere. But I must tell you, lo devo anche dirvi, when you do achieve what you're after, che quando avrete ottenuto quel successo, it is not a passport for success. No, questo non diventerà un passaporto per successo. It is only an endorsement to how well you've done in your university.
as a start to your new life. È solo una prova per come avete studiato bene e tutto il lavoro e tutto il sacrificio che voi avete messo nei vostri studi. And there is no easy way, there's no other way. Non c'è un'altra maniera semplice, non ci sono scorciatoie in questo caso. But to include your intelligence and your achievements. È importante mettere solamente la vostra intelligenza e i vostri successi. The most important factor, hard work. Il fattore più importante è il lavoro sodo, sempre. People often say that, and I've heard it many times about people I know, people who have done well. A volte sento le persone dire, le persone che hanno avuto successo, spesso le sento dire. And there's a common denominator in that. Hanno un comune denominatore in questo, queste persone. And hard work comes out all the time. E il lavoro sodo esce sempre fuori, è un fattore costante. And the sphere of people who are on age, going to the late 60s, early 70s. Sto parlando comunque di persone che comunque hanno avuto il loro successo negli anni 60, negli anni 70. And I learned something through my own aging as the years have gone on. E ho anche imparato durante il mio processo di crescita in questi anni. Hard work is not easy. Il lavoro sodo non è facile. To maintain all your life. Lavorare sodo tutta la vita non è facile. It's a quality. È una qualità. It's a fantastic quality to be able to say all your life I've worked hard. È una fantastica qualità perché tutta la mia vita ce l'ho messa tutta e l'ho lavorato sodo. And I hope that if you listen to one thing I've got to say. Spero che voi ascoltate una cosa che ho da dirvi. Don't let your talent be wasted. E non sprecate talento. By not fulfilling your potential through hard work. In non usare il vostro pieno potenziale utilizzando il lavoro duro. È una cosa che vi consiglio di non fare, sempre mettere questa qualità dentro. And make the right decisions for yourself. E prendete sempre decisioni giuste per voi stessi. Because we have, through our life, we sometimes miss opportunities by not making a decision or not being able to make a decision. A volte nella vita perdiamo delle opportunità per non aver preso la decisione giusta per noi. Which is something I've always been able to do, to make quick decisions, and most of the time, hopefully I'm right. E questa è una cosa che sono bene o male sempre riuscito a fare e sono riuscito comunque a prendere le giuste decisioni per quel momento per me. And enjoy your future. E divertitevi del vostro futuro. And once again, I'd like to thank you for the reception you've given me. E vi ringrazio moltissimo per avermi dato questo very humble day for me. Thank you very much. Questo giorno, questo momento.